Buonasera, bentornati ai sopravvissuti di ieri, ben arrivati a quelli che sono venuti alla seconda giornata. Siamo sempre operai di ore diversi in un stesso lavoro, no? Oggi ci avviamo alla seconda meditazione. Ieri abbiamo parlato esattamente in unità pastorale, prima di tutto, questo segno importante, semplici, umili delle parrocchie del centro storico, anche dei parroci e i sacerdoti che li conducono, vuole essere anche una risposta alla lettera pastorale del Vescovo che ci invita a una unità. Questa unità l'abbiamo fatta anche noi insieme a tutta la Chiesa universale, perché abbiamo parlato del Giubileo del 2025, della speranza alla luce di questo Giubileo che è il nostro Signore Gesù Cristo stesso nella porta che Lui ha costruito, ci ha aperto sul legno della croce. Oggi, alla seconda meditazione, voglio parlare con voi della sensibilità e pentimento davanti alla croce di Cristo. E giustamente perché si parla di sensibilità e di pentimento, io mi permetto di invitare un sacerdote che a mio avviso, anche se non l'ho conosciuto, chissà se qualche sacerdote qui della diocesi avrà avuto questo piacere, io invito il sacerdote Davide Maria Turoldo, il poeta pure, come vi avevo detto, che era pieno di sensibilità. Va bene? Il tema centrale di questa riflessione è la vita autentica della fede cristiana alla luce dell'imminente Pasqua, con un'enfasi sull'importanza del pentimento sincero, della riconciliazione e della carità attiva. Ecco, in unità, io avevo scritto della sensibilità e del pentimento e i sacerdoti si sono messi disponibili per la confessione. Non ci eravamo messi d'accordo. Lo Spirito Santo ci conduce. La riflessione sottolinea la necessità di una trasformazione interiore che si manifesta attraverso atti concreti di amore verso il prossimo, guidati dagli insegnamenti di Cristo. Inoltre, evidenzia la rilevanza di coltivare una coscienza sensibile e la pratica di un amore genuino e generoso. Così deve essere l'amore sensibile, genuino, autentico e generoso. Perché poi è sempre figura dell'amore di Dio, cioè l'autenticità in sé, perché è la natura dell'amore. E è generoso, abbondante, sovrabbondante. Una parola che mi piace tantissimo, è vostra, mi impadronisco, è traboccante pure, in risposta al sacrificio e alla risurrezione di Gesù. Allora, in questo momento rischio grosso, gioco tutta la mia credibilità in questo momento, perché io vi leggerò un poema di Davide Maria Turoldo, e voi italiani che avete una lunga tradizione con la poesia, dovete ascoltare me, che sono brasiliano, a leggere una delle poesie più accattivanti che esiste. Però è quello che abbiamo oggi, no? Si chiama così. Io vi avevo detto il nome del libro ieri. Avete detto alle Pauline che mi devono sponsorizzare, no? Ci eravamo messi d'accordo. Il sapore del pane era il nome del libro, va bene? E il titolo del poema è che si costituisca almeno una società di peccatori. Rischio ancora di più, perché ho tradotto questa catechesi in portoghese, è già online in Brasile, e tradurre un poema così, io posso prendere non soltanto un anno di purgatorio, ma mi rischio la salvezza. Perché
sarebbe un peccato così grave tradurlo in una maniera molto sbagliata. Ma sentite, che si costituisca almeno una società di peccatori di Davide e Maria Turolo. I pianti della mia infanzia per una falsità detta a mia madre, il dolore per quei giorni in cui non riuscivo a essere buono, il dispiacere per aver dimenticato le preghiere del mattino e della sera e il turbamento per un pensiero meno puro. Allora io non potevo pascolare il mio gregge in pace fino a quando non ti avessi chiesto perdono. Perdono al Signore. E non potevo specchiarmi nelle fonti, non riuscivo a guardare in faccia i fratelli quando a tavola mangiavamo il poco e saporoso pane. Allora il povero mi faceva piangere quando veniva a chiedere un pugno di farina alla porta. Adesso invece diciamo tutti che pure questa è una necessità. I poveri li avremo sempre con noi. Così li sopportiamo perfino alle porte delle chiese la domenica, quando andiamo per abitudine ad assistere alla tua morte. Ora siamo tutti come Lepulone, con questo bassorilievo di Lazzaro alle soglie del palazzo, per dar risalto alla nostra distinzione. Signore, se è troppo chiederti l'innocenza del fanciullo, donaci almeno la capacità di un rimorso. Scrivi in noi le tavole dei comandamenti, dà carne al tuo mandato nuovo. Ci salvi la riconquista del peccato, che risorga almeno il senso della tragedia, la composizione di un nuovo miserere, perché tu possa avere pietà. Allora, oggi voglio riflettere assieme a voi sul mistero della nostra fede alla luce delle esperienze quotidiane. Io condivido con voi che sono molto affezionato alle pagine di un filosofo spagnolo che io, quando ero piccolo, pensavo che erano due persone. Lui si chiama José Ortega y Gasset. E come si cita sempre il cognome, veniva Ortega y Gasset. Dicevo, ma questi scrivono tutti i libri insieme, Ortega y Gasset, non potevano dividersi. Poi, un poco più cresciuto, arrivato alla filosofia, ho scoperto che si chiamava José Ortega y Gasset. E lui parla delle circostanze. È di lì la mia prima esperienza a parlare giustamente delle esperienze quotidiane, spesso marcate dalla lotta interiore e dalla ricerca di una più autentica relazione con Dio e con il prossimo, partendo da frammenti dell'esperienza personale di ognuno di noi. Quindi fate memoria adesso delle vostre esperienze mentre parlo io con voi. Desidero esplorare il significato del pentimento e della carità con un cuore aperto alla trasformazione che Cristo ci offre attraverso la sua morte e nonché la sua risurrezione. La purezza e l'innocenza della nostra infanzia ci ricordano una coscienza non ancora indurita del peccato. Le lacrime versate per una bugia o per aver dimenticato le preghiere mattutine ci insegnano l'importanza di avere una coscienza viva e attenta. Bene, augurandoci che ancora i bambini di oggi abbiano il senso della preghiera mattutina, o almeno di quella vespertina,
Anche se io non sono nato qui, sono sicuro che voi, come la mia famiglia, avete imparato dai vostri, avete insegnato a quelli che sono venuti in vita da parte vostra, che succede, che tramanda questa buona e salutare tradizione, no? È attraverso questa sensibilità, vista non come debolezza, ma come forza, che ci avviciniamo a Dio, chiedendo la sua grazia per rimanere fedeli alla verità e all'amore. Il peso del peccato non risolto ci spinge a cercare il perdono divino. Senza il perdono non possiamo guardare con serenità noi stessi, il mondo e gli altri. Il rito del chiedere perdono non è solo un atto di umiltà, ma un'opportunità per ristabilire pace e armonia nella nostra vita. La riconciliazione ci permette di riflettere la bellezza della creazione e del vivere in comunità, generando trasparenza nei nostri rapporti umani. Sapete, non so voi, ma io almeno, sempre che faccio l'esperienza di andare a confessarmi, quando esco dal confessionale, sembra che posso prendere il volo, sembra che tutto sia possibile, che io possa conquistare il mondo. È l'anima che ritorna ad assumere tutta la sua potenza. Sì, finché mi passa uno davanti, io già rischiamo sempre di allontanare, ma se ogni tanto e quotidianamente almeno nel nostro esame di coscienza chiediamo perdono a Dio, allora sì, la riconciliazione ci permette di riflettere la bellezza della creazione e di vivere in comunità. Sai perché siamo in grado di vivere in comunità? Non perché siamo perfetti, ma perché nella nostra imperfezione dobbiamo accomunarci. Accomunarci è una parola italiana? Sì? Grazie a Dio. Pensavo che l'avevo creata adesso. Bene. Dobbiamo accomunarci nella nostra imperfezione. Nella nostra perfezione saremo sempre da soli, perché io non sono in grado di seguire nessuno che è perfetto. Non ne ho questa potenza nell'anima. La imperfezione che abita in me mi permette soltanto di scegliere di vivere con gli imperfetti, che desiderano sempre di più il perfetto, quello che nella perfezione è andato fino alla fine, morto, risorto e asceso al cielo. La vista dei poveri che ci circondano non deve mai indurirci a un'accettazione passiva della loro condizione. Piuttosto dovremo lasciarci toccare dalla loro presenza, intravedendo in essa un invito all'azione concreta. Le vere opere di fede non si limitano alla parola, ma si manifestano attraverso gesti di amore e compassione concreti, rispondendo al comando divino di amare il prossimo come se stessi. Questo ci ricordano sempre i diaconi. Noi in comunità abbiamo avuto 3 giorni fa ne abbiamo avuto 3, perché il servizio della parola deve seguirsi dalla carità. Ci ricorda anche a noi sacerdoti che non abbiamo mai mollato l'idea di essere anche noi diaconi. E è proprio la parola e la carità che ci fa essere diaconos, perché il servizio diverso di schiavitù, perché questo viene da un'altra parola che si chiama doulos, che il doulos sarebbe lo schiavo, quello che non ha la libertà di servire, deve servire per forza. La parola e la carità ci schiudi sempre di più alla vita nella comunità e al servizio autentico, come l'amore che abbiamo detto qualche riga sopra. Avete capito perché dobbiamo sempre cercare la parola, cercare sempre la carità e cercare sempre anche il pentimento, perché così
poco a poco cresciamo sempre di più nella capacità di vivere in comunità. Senza queste cose la comunità ci viene meno e noi diventiamo delle isole. Tra noi brasiliani esiste una formazione antica che noi diciamo, quando usciamo dalla comunità diciamo sempre attento a non tornare alla tua solitudine soffocante, qualcosa del genere. Alla tua solitudine soffocante, cioè quando tu stai da solo, quasi depressivamente parlando, non quando vai a stare da solo perché hai chiuso un'esperienza importante in comunità, vai a chiuderti perché non riesci a rapportarti con gli altri. Ma qui non c'è, io penso a persone che abitano molto lontani. Troppo spesso viviamo la nostra fede come un'abitudine, una routine domenicale che rischia di svuotarsi del suo significato profondo. Allora Davide Maria Turodo ci ha portato l'immagine dell'Epulone e di Lazzaro. Lazzaro è il suo nome, ma l'Epulone non si chiamava Epulone, non so, Epulone Tizio, no. L'Epulone è come viene raffigurato, non era il suo nome. Triste non avere un nome, avere più che altro un aggettivo. Ripresa da Turodo ci ammonisce sul pericolo di un atteggiamento di superiorità verso chi è in difficoltà. La nostra posizione sociale non deve mai isolarci dalla responsabilità di servire e di condividere, perché a volte siamo in grado di servire, ci mettiamo, ma di condividere proprio. Adesso mi viene una battuta, è un peccato che non vi posso raccontare. In un mondo che spesso premia l'apparenza, Cristo ci chiama a vivere l'umiltà e il servizio, portando vera grandezza e dignità attraverso il messaggio evangelico. Faccio memoria di un piccolo pezzo del poema che forse vi sia già scappato dalla memoria. Signore, se è troppo chiederti l'innocenza del fanciullo, donaci almeno la capacità di un rimorso. Signore, se è troppo chiederti l'innocenza del fanciullo, donaci almeno la capacità di un rimorso. Il rimorso è un sentimento che ci avvia degli errori commessi, ci avvisa degli errori commessi, ma di per sé non è sufficiente per promuovere una vera trasformazione nelle nostre vite. Il pentimento, dall'altra parte, va oltre il rimorso. È un riconoscimento profondo e sincero dei nostri errori, combinato con il desiderio genuino di cambiamento. Quando siamo solo, presi da rimorso, possiamo sentire colpa e dispiacere, ma senza l'impegno ad agire in modo diverso. Restiamo prigionieri del passato. Il rimorso ci dà una prigionia. Vede che triste. Turodo dice che almeno il rimorso possiamo avere se abbiamo proprio perso il senso già, la sensibilità. Il pentimento, al contrario, ci spinge a cercare la riconciliazione con Dio, con gli altri, con noi stessi, promuovendo un cambiamento di cuore e di stile di vita che riflette un impegno rinnovato con la fede. Allora, progredire nella fede richiede che trasformiamo il semplice rimorso in pentimento genuino. Quante e quante volte in questi 13 anni immagino adesso i sacerdoti che sono sempre molto più grandi di me in età, molto più grandi, almeno più grandi di me sono, no? Che avranno sentito ancora di più tante confessioni. Questa settimana scorsa almeno 200 ne ho ascoltato. E quanti vengono con un rimorso, non con un pentimento sincero. Ma cerchiamo di fare
di questa farina un impasto, almeno del rimorso. Cerchiamo anche di schiudere il loro senso del pentimento, giustamente. Questo è progressione nella fede, crescere nella fede, permettendo ai nostri cuori, spesso induriti dall'orgoglio e dalla mancanza di empatia, di diventare più maleabili e ricettivi alla grazia divina. Questo processo ci invita a sviluppare una sensibilità maggiore verso le persone intorno a noi, coltivando un amore che imita l'amore incondizionato di Cristo. Il pentimento perfetto, fratelli, non solo rimuove la colpa, ma ci capacita anche ad agire con integrità e compassione, facendo del nostro cammino spirituale una ricerca costante di armonia e giustizia. Sembra che la giustizia armonizzi bene con il pentimento, non è vero? Così mentre evolviamo nella fede, impariamo che il pentimento sincero trasforma non solo la nostra relazione con Dio, ma anche il nostro legame con tutta la creazione. Chiediamo a Dio la grazia di un cuore aperto quantomeno al rimorso, ma ispiraci a desiderare la scrittura della sua legge d'amore nei nostri cuori, Dio. Senza questo sincero rimorso, la nostra vita rischia di diventare arida e sterile. Solo accogliendo il nuovo mandato di amare come Cristo, poniamo le basi per una continua rinascita spirituale. Questa parola è bellissima, serve tantissimo a quello che viene nella mattina del terzo giorno, la domenica, la rinascita spirituale pure. Un cammino di conversione che rinnova la nostra esistenza in armonia con i suoi insegnamenti. Infine, questa è la parola che ognuno di noi si aspetta sempre in una catechesi, vero? Infine, la conoscenza del peccato come tragedia deve spingerci a un più profondo pentimento, rappresentando da un nuovo miserere, il mio miserere, il tuo, quello che sgorga da una parola che viene da te, che mette tutto quello che abbiamo detto, armonia, giustizia, pentimento, genuinità, per fare venire fuori il nostro poema, la nostra poesia, il nostro miserere. L'ha fatto Davide, l'ha fatto benissimo, e noi sacerdoti ogni tanto ci impadroniamo di questo salmo per darlo in soddisfazione a chi viene a confessarsi con noi nel Salmo 50. È nella comprensione delle nostre debolezze e della supplica del perdono divino che troviamo la chiave per rialzarci, sostenuti dalla pietà e dalla grazia di Dio che continuamente ci rinnova. C'è qualcosa qui che si chiama considerazioni finali. Mentre ci congediamo da questa riflessione, chiediamo a Dio di mantenerci sempre vigili e sensibili al suo Spirito, pronti a rispondere al suo invito all'amore e al servizio. Che le nostre azioni siano un riflesso della sua misericordia e che possano trasformare il mondo intorno a noi in una testimonianza vivente del suo amore redentore. Che il nostro cammino di fede sia sempre illuminato dalla luce pasquale di Cristo risorto, fonte inesauribile di grazia e rinnovamento per il nostro cuore e per la nostra vita comunitaria. Amen. Se siete in grado di rischiare, come avete fatto ieri, di chiudere un poco i vostri occhi, volevo pregare per voi. È sempre buono che ci sia qualcuno che preghi per noi, vero? Mi permettete di farlo per voi? Sì? Sì? Certo. Certo, è meglio che sì.
Se io sentissi un forse, Padre Celeste, mentre ci avviciniamo alla Santa Pasqua, ci rivolgiamo a Te con cuori umili e grati. Ti ringraziamo per il dono della Tua infinita misericordia e per l'immenso sacrificio di Tuo Figlio Gesù Cristo, che ha sofferto, è morto e risorto per la nostra salvezza. Illumina il nostro cammino con la luce pasquale, affinché possiamo vivere nella pienezza del Tuo amore e riflettere la Tua grazia attraverso le nostre azioni quotidiane. Signore, lascia che le riflessioni di oggi penetrino profondamente nei nostri cuori. Guidaci a vivere una vita di pentimento sincero e di amore incondizionato verso il prossimo, che possiamo riconoscere la Tua presenza negli emarginati e nei bisognosi, rispondendo con generosità e compassione, seguendo il Tuo esempio di servizio e umiltà. Concedi la grazia di un cuore nuovo e rinnovato, capace di perdonare e di costruire ponti di riconciliazione e pace. Che questa Pasqua sia un tempo di autentica risurrezione spirituale per tutti noi, oh Signore, mentre ci impegniamo a vivere in armonia con i Tuoi insegnamenti. Nel nome di Cristo risorto, nostro Signore, affidiamo a Te il nostro cammino di fede. Amen. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, che è Padre, Figlio e Spirito Santo. Allora, preparo l'indomani, che così se non volete venire già sapete che abbiamo guardato al tesoro della Chiesa nel primo giorno. Oggi abbiamo passato dalla nostra natura umana che ha bisogno di pentimento, usando quello che la natura umana ha di più perfetto per esprimersi, la poesia. Domani useremo tutte le stesse cose ancora, ma al centro useremo la Sacra Scrittura. Quindi chi volesse liberamente portarsi la Bibbia domani, fate pure. Ma tanto che facciamo portare la Bibbia in chiesa, vero? No, portatela. È importante. Useremo. Va bene? Siete d'accordo? Allora, domani alle 6:30 la messa, alle 19 la terza e ultima catechesi, che si chiama proprio Nel silenzio dei 3 giorni. Parleremo di silenzio. Se non vi piace fate un segno e io resto in silenzio. Sarà figura della catechesi. Va bene? Un abbraccio a tutti. Buona serata.